Ero già sveglio Bella frate Oggi è mercoledì comunque Corregni Verrà più tardi tua madre Cragni Adesso tua madre non c'è Dai C'è la stufetta accesa ancora Per forza Una cama per il perro Ma che si ha fatto il perro? Donde? Ah no no E la tiene Nella caravana tiene su cama La cama proprio cama Questi sarebbero comodo Quanto sale una di questa? D'estas 5 Quelle per il camper vanno benissimo Anche se non sticcarci Che zapatos tiene il moreno? Che talla? Ah boh Mediana? Si penso M e L No Quelli no Este? No De che modo ti piace? Ehm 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 Questa valga un po' più simpatico Spera Che ti insegno talla Questa è grande Questa è la migliore Questa è la migliore Questa è la migliore 5 paia 10 euro Perfetto Camera o mobile? Mi vlog Camera Camera Sono le 11 e 53 Il bar di fronte qua c'ha il wifi Quindi manco me devo fare i chilometri Aria freschissima A fresca di montagna Oh metodo busta Vado bene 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 Non so Mentalmente sono più lì Vero Vero Vene Vincente Vincente E' ho buttato alla Ecco il bar mio E' bellissimo sto bar E' bellissimo sto bar E' lo tieni bene? C'è? Ma lui è libero? C'è la focaccia C'è la focaccia No la focaccia non puoi C'è che mi dà Il focaccia è libero Se non hai calare metti il tempo Perché potremmo più cobertura Ah ok Ah ok Il nostro Come viene male Voi a Tenta con focaccia Se vuoi che non Ti metti nel Huawei Che ti sali E entra al secondo E se sei la clave E faccio la prova Perfetto Perfetto Ho dimenticato di nuovo A chiederle dei caffè in alto In realtà mi servono questi caffè Devo guidare adesso Perfetto Sono altre 3-4 ore Perfetto Un'altra Perfetto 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 E' l'altra In realtà Perfetto E' il mio Che figo sto posto, cazzo la giacca mi aveva scordato Di nuovo sul letto che si è messa, guarda, calda calda qua, non ti piace la brutte cregne, brutta Signora come si chiama questa plaza? Plaza Mayor, questo è il parador nazionale Grazie, parador, che cazzo significherà parador? Ho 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 ho, brutta cregne, cregne Continua a perdermi, adesso adesso mi doccano Ah, by the way, I only slept 4 hours Oh, guarda come sono inventato, il bastone selfie che spinge sul pedale del gas E quindi questa è la mia guida Chi è? Oh, è un'altra cosa, oh, devo solo spingere leggermente, cioè in autovia lo posso fare, dai, guarda Che potenzia Oh, col pisello è orativo, eh Per guidare Coccinella come si deve, ci vogliono le palle Dai Coccinella Dai, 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 dai Dice di prendere l'uscita per l'autopista Ah, best pepper frog for N1 AP1 N1, ah ok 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 Comunque sono pessimo con i cartelli Veramente pessimo Il depositivo c'è Che non piove Poi il resto Che non piove E ho girato in un punto dove non si può dire Ma che cazzo vuoi? Non ho benzina Comunque è stupendo, stavo sotto le montagne Quanto costa? Pausa pisciatina E ci mangiamo una cosetta pure Sono le quattro Ma che cazzo vuoi? Sono le quattro E ci mangiamo un'etc E ci mangiamo un'etc Ma che cazzo vuoi? Ma che cazzo vuoi? Non ci mangiamo un'etc E' stupendo il punticello là, che spettacolo non capisco perché c'è scritto in due lingue NABIGATU DAIT E KIN URTEGIA, EMBALSE NAVEGABLE NABIGATU DAIT E KIN URTEGIA, EMBALSE NAVEGABLE Le pecorelle Guarda, vado a vedere un attimo al volo il centro, com'è, se c'è un parco vicino o qualcosa Se no faccio proprio questo sforzo, mi dirigo verso San Sebastiano che sono 100 km Tra il parcheggio si è scartatolo proprio qua, mi sembra E se la trova pure non è proprio... Allora, il posto ci sarebbe pure vicino allo stadio Però non è che è una città grande, piena di gente San Sebastiano è stata sul mare A presto RUTSCII A presto A presto A presto I know the reason she's tamed I know the reason she's so far away I know the reason she's tamed I know the reason she's so far away